guarda chi c'è chi l'avrebbe detto che saremmo finiti nello stesso campo estivo rilassati questo non è colpa tua è colpa di quel nostro amichetto ragno ho dei ragazzi fuori a cui farebbe tanto piacere conoscerlo sai fargli una foto, tagliargli la gola, infilarlo nell'asciugatrice e giravoce che tu sai chi è se io sapessi chi è sarebbe già morto è la tua famiglia